Cari amiche e cari amici, buongiorno, sono sicuro di trovarvi tutti in ottima salute e noi siamo qui per il consueto appuntamento mensile durante il quale vi illustro pian pianino tutti gli oggetti della Penzelle Museum. Gli oggetti sono veramente tanti e non per nulla ormai è un anno che ne stiamo parlando. Siamo in una delle varie stanze del museo, questa è la stanza del pensare, che incominciate a conoscere perché proprio una delle ultime volte abbiamo parlato delle macchine da scrivere che sono collegate in questa sezione. Oggi però parleremo di una cosa completamente diversa. Tutti noi da bambini abbiamo giocato con le macchinine ed era veramente un divertimento, macchinine di qualunque tipo, macchinine tipo le Fiat per esempio, ma anche camion, macchine agricole, trattori e via discorrendo. Ma la cosa più bella a volte non era tanto giocare con le macchinine, ma costruire le macchinine. E una sezione del museo ha proprio quello che si chiama il diorama, che non è altro che la ricostruzione di un fatto storico realizzato con dei personaggi e con delle ricostruzioni vere e proprie. Nel caso specifico, qui potete vedere, abbiamo tutta una serie di diorami che rappresentano degli eventi bellici che hanno come soggetto principale il carro armato di varie nazionalità e anche di varie epoche. Infatti andiamo dalla prima guerra mondiale e man mano, passando attraverso le guerre coloniali, arriviamo alla seconda guerra mondiale. Ora ve le vorrei illustrare brevemente uno per uno perché sono abbastanza interessanti dal momento che si parla di eventi storici realmente accaduti. Il primo che vi voglio far vedere è il più vecchio come episodio storico, in quanto qui siamo sul Montello, quindi siamo sulle montagne del Trentino, e questo episodio si riferisce a uno dei primissimi carri armati che furono realizzati. E la parola è addirittura eccessiva come carro armato, perché potete vedere che erano dei carri molto piccoli e molto leggeri, più che altro venivano usati per aiutare la fanteria quando avanzava per sfondare le trincee nemiche. Il pericolo infatti era dato dai reticolati, per cui molto spesso i fanti non riuscivano a superarli. Allora il carro armato, in questo caso, come in questo episodio realmente avvenuto, veniva utilizzato per sfondare le trincee nemiche e creare così un varco ai soldati che potevano avanzare. Siccome le trincee avevano degli avvallamenti, addirittura voi notate che dietro c'era una specie di scivolo e i soldati proprio con delle manovelle azionavano questo scivolo per permettere a quel carro, che era molto piccolo, di non entrare nelle trincee e quindi di bloccarsi. Questo è il secondo diorama che vi voglio brevemente illustrare. Come vedete dal tipo di terreno siamo nel deserto, più precisamente nel deserto della Libia, nella zona di El Alamein. Lì hanno combattuto gli italiani contro gli inglesi. Capitava ogni tanto, non molto raramente però è documentato storicamente, che delle pattuglie italiane avanzassero molto e si imbattessero all'improvviso in pattuglie inglesi e si creava in quel momento una specie di socializzazione, se così possiamo dire, cioè le due pattuglie invece di spararsi tra di loro si fermavano a parlamentare, dopodiché si allontanavano, sospendendo quindi per un attimo quello che poteva essere lo scontro bellico. Qui vediamo un carro Fiat Ansaldo, mentre invece questo è un cruiser inglese. Si vede subito la differenza e la sproporzione di armamento tra i mezzi italiani e quelli inglesi, sia come dimensione, ma soprattutto per il fatto che i carri italiani non avevano la torretta girevole come invece gli altri carri, per cui per poter posizionare il cannone dovevano manovrare con il carro, quindi tutto era molto lento e creava una grandissima inferiorità durante i duelli.
Come vedete dal cartello indicatore stradale, questo è un episodio che è avvenuto grosso modo nel 1944 durante la grande battaglia di Cassino sulla linea gotica, dove si erano attestati i tedeschi e gli alleati si fermarono per un intero inverno. Questo è il classico Panzer tedesco che ha subito però varie evoluzioni. All'inizio la corazza non era molto robusta, per cui nel tempo è stato necessario robustirla sempre di più. Addirittura venivano messi lungo i fianchi dei cosiddetti grembiuloni che servivano per far esplodere i razzi anticarro prima che raggiungessero l'armatura stessa. In questo episodio c'è una colonna di carri che avanza e arriva su una moto Zundap 750 un portaordini che dà al capocarro delle istruzioni su come proseguire durante l'avanzata. Qui cambia completamente lo scenario in quanto siamo in Francia, in Normandia. È appena avvenuto, siamo nel giugno del 44, il famoso sbarco, e sono arrivati i paracadutisti inglesi che vedete che sono nascosti, sono i cosiddetti Red Devils, i diavoli rossi, che era un corpo speciale molto importante e molto agguerrito. Abbiamo una colonna tedesca che sta avanzando per fronteggiare l'invasione da parte degli alleati e abbiamo sempre la Zundap 750, la motocicletta. Abbiamo la famosa automobile anfibia. Questa autovettura tedesca poteva andare anche nei corsi d'acqua. E poi i carri leggeri che erano armati o di un cannoncino o di mitragliatrici e che erano molto veloci e servivano per andare in profondità. Perché la colonna si ferma? Perché questa partigiana si mette a parlare con l'ufficiale responsabile della colonna, apposta per farla fermare. Il tedesco cade nella trappola e quindi l'agguato degli paracadutisti inglesi riesce ad andare a compimento. Questo è l'ultimo episodio di cui vi voglio parlare. Gli alleati sono sbarcati ad Anzio e stanno entrando nella penisola. Questo è un carro armato Sherman, che è il carro più famoso che avevano gli americani, e vedete già le distruzioni dovute ai bombardamenti. Però mentre il carro avanza incomincia un fuoco di cecchini, per cui si ferma. I fanti che sempre stanno dietro il carro armato si nascondono dietro i muri per rimanere protetti e il capocarro riesce a individuare da dove avviene il fuoco nemico, per cui dà l'indicazione al soldato di poter sparare e quindi poter poi riproseguire con la marcia. Ecco, quello che vi ho illustrato sono questi diorami, così chiamati, proprio perché prendono spunto da degli eventi storici realmente avvenuti, quindi c'è anche tutto uno studio di ricostruzione di quello che è stato l'episodio per poterlo realizzare il più realistico possibile. Vi ho accennato che per realizzare i diorami è necessario fare delle ricerche storiche. Questi sono tutti i libri che parlano dei vari episodi di guerra del museo che sono stati consultati per poter realizzare questi modellini. Questo per dare l'idea che qualunque cosa, se la si vuole fare con modo corretto, richiede un notevole studio e un notevole impegno. Bene, abbiamo finito per oggi questa presentazione, vi do appuntamento al prossimo mese e parleremo magari di un argomento un po' più allegro e un po' meno tragico come quello della guerra. Arrivederci a tutti.